Salve, buongiorno a tutti ragazzi, io sono FaroTube e oggi siamo qua con un nuovo video. Oggi andremo ad aprire un pacco molto speciale che, come chiaramente avrete letto dal titolo, conterrà un blocco motore. Un blocco motore un po' particolare, poi all'interno del video andremo a spiegare la storia, ma in particolar modo è un blocco motore che ha un problema, non si accende. Quindi quello che andremo a fare oggi sarà andare a vedere che cosa ci è arrivato, che cosa contiene lo scatolone e apriremo una saga in cui andremo a verificare e a fare i dovuti test per capire come mai il blocco motore non si accende. Avrà grippato? Ci saranno i paraoli che saranno usciti? Problemi di carburatore? Lo scopriremo all'interno del video. Prima di partire però con il video vi ricordo di iscrivervi al canale, trovate il tasto iscriviti sotto al video e soprattutto di lasciare un mi piace per supportare il video e il canale stesso, quindi i contenuti che cerco di portarvi. Detto questo, io non perderei altro tempo, andrei subito a fare l'unboxing del pacco e andiamo a vedere che cosa ci hanno spedito. Bene ragazzi, allora come indicato nell'intro del video, dentro a quel pacco esagerato lì con scritto fragile abbiamo un blocco motore. Chiaramente stiamo parlando, come al solito vedete nei miei video, di un blocco motore 180 cc, in particolar modo blocco Hexagon 125 con su cilindro Malossi 172, 28 di carburatore con VL16 e l'amico che me l'ha mandato ha il problema che il motore non si accende più. Inizialmente mi diceva che sembrava fosse entrata dell'acqua all'interno del cilindro, ma in realtà poi dalle prove fatte telefonicamente a me non sembrava, però ripeto è molto difficile riuscire a diagnosticare un problema inerente al motore per telefono, è praticamente una cosa impossibile. Quindi lui ha continuato a fare un po' di prove, un po' di esperimenti, ma non è venuto a capo, fino a quando proprio il motore ha deciso di non partire più completamente. Quindi a questo punto le prime cose sicuramente da andare a verificare saranno il carburatore, il cilindro e evidentemente anche i paraoli, diciamo così. Adesso andremo ad aprire il pacco e andremo a vedere che cosa ci ha portato, se ci ha dato tutto, perché se ci mancano i pezzi non riusciamo a fare niente, e poi inizieremo a vedere, a diagnosticare il problema, quindi insieme seguiremo tutti i passaggi per andare a verificare le possibili problematiche. Ci armiamo di guanti e taglierino, poi la scatola la metteremo giù perché è abbastanza voluminosa chiaramente. Pacco Brembo. Per tirarlo fuori tocca mettere giù il pacco. Eccoci qua. Ole. Ok, dentro il pacco non c'è altro, quindi mi aspetto di trovare dentro lo scatolotto Brembo il carburatore. Andiamo intanto a vedere che cosa monta di particolare questo blocco motore qui. Abbiamo il classico Malossi 172 di cilindro,
come vediamo era stato fatto il lavoro per montare il pacco lamellare maggiorato. In questo caso è stato montato un Polini Big Evolution invece del classico VL16, e è stato montato poi, invece dei classici collettori 360 per carburatori 28 e 30, una basetta Stage 6. Abbiamo il variatore Malossi, cinghia originale, messa appositamente per il correttore di coppia, come vedete in alluminio, che è quello di derivazione dei Piaggio di cilindrata maggiore, che dà ulteriori prestazioni. Vedete qua sotto anche, non so se si vede, ma è stata poi anche messa la piastrina con la modifica per il blocco della pompa dell'acqua, in modo che una volta tolto il miscelatore la pompa dell'acqua non possa uscire. Qui ci manca il raccordo purtroppo, quindi dovremmo provvedere noi a metterlo, perché non ce l'ha mandato. E qui abbiamo la nostra accensione con i nostri passaggi dell'acqua. Andiamo quindi ad aprire il pacchettino Brembo, dove sicuramente ci sarà il carburatore, come dicevo. Eccolo qua. Carburatore, il classico PHBH28, dove purtroppo non ci ha inviato neanche il filtro, e quindi male, molto male. Ne andremo a utilizzare uno dei nostri, però sì, se c'era il filtro facevo sicuramente meglio, perché chiaramente così nel caso debba anche andare a sistemare leggermente la carburazione, glielo fornivo, glielo sistemavo già pronto, insomma, per il montaggio. Prima di passare subito al carburatore, siccome abbiamo già il blocco motore qui sul tavolo, ho deciso di andare a verificare subito, tanto è una cosa molto veloce, il paraolio lato volano, che solitamente sui blocconi è quello che dà un po' di problemi. Vi porto semplicemente a far vedere che il paraolio è perfettamente montato e non ci sono perdite, quindi il paraolio è assolutamente escluso dal problema lato volano. E dunque adesso rimontiamo il tutto come era prima, e poi ci spostiamo a montare il motore e poi a testare effettivamente perché non parte. Abbiamo dunque ora montato l'accensione, rimontato l'accensione, e prima di andare a installare un carburatore di mia proprietà, sicuramente funzionante già anche col filtro, vado a verificare anche le lamelle, perché chiaramente nel caso in cui le lamelle fossero rotte o comunque sbeccate, potrebbero dare dei problemi. In questo caso invece, come possiamo tranquillamente notare senza andare a smontare tutto, le lamelle sono perfette, quindi il problema sicuramente non è qua. Quindi nella puntata successiva, in quanto sarà un lavoro assai lungo, dovremo andare ad attaccare il raccordo, dovremo mettere la marmita, fare un pochettino di cose, andremo a installare il mio carburatore PHBH28 col mio filtro già tarato per questa tipologia di blocchi motori, quindi come tarature ci siamo, e andremo a verificare se appunto il motore parte, si accende e riesce tranquillamente a lavorare. Se è così, a quel punto andremo a verificare che cosa non va in quel PHBH28. In alternativa andremo a verificare il paraolio lato trasmissione. Per oggi è tutto, ragazzi. Io vi ricordo ancora una volta di iscrivervi al canale, trovate il tasto iscriviti sotto il video, e soprattutto di lasciare un mi piace per supportare il video e il canale stesso. Da FaroTube e dal nostro motore in assistenza è tutto, ci vediamo alla prossima puntata.